Ciao ragazzi, qui è Marchettino e oggi vi do un caloroso benvenuto dal circuito del Nürburgring. Ragazzi, un altro weekend, un'altra 24 ore. Lo scorso weekend ero a Le Mans per assistere alla mia prima 24 ore e oggi mi trovo in Germania per la 24 ore del Nürburgring, in uno dei circuiti più belli, più difficili e più pericolosi al mondo. Personalmente questo è il mio circuito preferito e che figata essere nuovamente qua. Guardate che bestie qui dietro. In questo momento sono nell'ospitality di Mini perché sì, sono qui a Nürburgring insieme a Mini. In questa edizione Mini non sta partecipando alla 24 ore, però come voi probabilmente sapete Mini ha una storia molto lunga e ricca di vittorie nel motorsport e ha scelto il circuito del Nürburgring per il debutto dinamico in anteprima mondiale della nuova Mini John Cooper Works GP. Andiamola a vedere! Bene ragazzi, questa che vedete qui è l'F56 della John Cooper Works GP ed è semplicemente la mini stradale più performante, direi anche più estrema mai prodotta. Però prima di farvela vedere nel dettaglio voglio fare un piccolo tuffo nel passato per farvi vedere anche queste due ormai vecchiette, perché qui vediamo le due generazioni precedenti di mini GP. La John Cooper Works GP nasce nel 2006 con la serie R53, che è questa che vedete qui dietro. Personalmente questa qui è la mia mini preferita perché monta il compressore volumetrico. Queste qui più recenti hanno motore turbo, questa si differenzia con il compressore volumetrico. Non ne ho mai provata una, ho provato mini normali e anche su quelle normali ho elogiato tanto il telaio, perché anche guidare una mini normale riesci a sentire quel feeling da go-kart e guidare questi piccoli missili qui che sono la massima espressione della Cooper, beh secondo me deve essere tanta roba. Ragazzi, se avete una GP io una recensione la farei molto volentieri. Questa macchina fu commissionata per la produzione a Bertone, infatti i 2000 esemplari, questa macchina in edizione limitata, vennero prodotti a Torino e ogni GP caratterizzata da il numero di produzione di serie limitata scritto qui sul tetto. Un'altra caratteristica fondamentale dei modelli GP rispetto alle Cooper S più civilizzate è l'assenza dei sedili posteriori. Infatti qui dietro troviamo solamente una barra che aumenta la rigidità della macchina. Piccolo lettoncino in carbonio, mentre qui sempre per contenere il peso abbiamo dei cerchi da 18 in magnesio. Come potete capire questa piccola sportiva pepata è una macchina che ha veramente tanta sostanza e tante prestazioni per essere un Outtech del 2006. Come vi ho detto all'inizio, sotto questo cofano con questa arrogantissima presa d'aria con la scritta GP si trova un 1600 con compressore volumetrico che sviluppa 218 cavalli e 250 Nm di coppia, e ciò basta per mandare la R53 da 0 a 100 in 6 secondi e 3 con una velocità massima di 240 km/h. Io direi che queste prestazioni nel 2006 non erano male e non lo sono tuttora. E adesso passiamo sulla seconda generazione. Nel 2012 viene presentata la R56, la sorella minore della R53. Possiamo vedere che fin da subito questo modello è più grosso nelle dimensioni e anche più aggressivo. Guardate questo muso ancora più pronunciato, minaccioso. La R53 in confronto è molto più sobria e dà meno nell'occhio, mentre questa qui, specialmente con tutti questi colori a contrasto come il rosso, queste strisce, si fa notare molto di più già rispetto a questa macchina qui. Guardate anche questo posteriore con questo estrattore decisamente più pronunciato. Già qui sull'R56 Mini ha voluto creare una macchina ancora più pepata e ancora più aggressiva.
Qui troviamo sempre un alettoncino piccolino ma pur sempre in carbonio. I cerchi passano da 18 a 17 pollici. Nella guida questa GP diventa ancora più cattiva e rabbiosa perché qui sotto troviamo un 1600 non più volumetrico ma col turbo. La potenza passa da 218 cavalli a 280 Nm di coppia, chiaramente con la potenza sempre trasferita sulle ruote anteriori. È giusto rendere omaggio ai modelli precedenti perché sono modelli veramente gloriosi, ma non perdiamoci in troppe chiacchiere e guardate qui che alettone che ha la F56. Con questa terza generazione di John Cooper Works GP Mini si è veramente superata. Ci credete che sta macchina è omologata per la strada? Guardate che alettone, è pazzesco, è immenso! La macchina entrerà in commercio il prossimo anno, quindi Mini ha scelto di portarla qui e mostrarla in pubblico per la prima volta con questo wrap camouflage molto particolare, perché qui potete vedere sul wrap le varie configurazioni di tanti circuiti famosissimi, come ad esempio eccolo qui c'è Nürburgring, qui anche Monza. Bravi Mini che avete messo un circuito italiano. Giusto per farvi capire un po' le performance di questa macchina, Mini non ha rilasciato tanti dati, però per farvi capire, lì sul cruscotto potete vedere un 7 minuti e 56 secondi. Questo è il tempo ufficiale che ha segnato questa macchina qui sul circuito del Nürburgring. Per farvi un paragone, la serie precedente ha girato in 8 minuti e 23. La presa d'aria anteriore è un po' più piccola, però il muso è ancora più pronunciato, grosso, aggressivo. Guardate che bocca enorme che trovate qui. Sotto possiamo vedere anche un mastodontico intercooler. Del motore purtroppo Mini ha detto ben poco, però quello che sappiamo è che il motore è di tipo Twin Power Turbo, il che significa che ovviamente tecnologia BMW, tipo di tecnologia che permette di avere un'ottima erogazione lineare dai bassi fino agli alti. I numeri, questa macchina ha sicuramente 300 cavalli, non hanno ancora confermato il numero esatto perché potrebbe averne, anzi sicuramente avrà qualcosa più di 300 cavalli. Forse la cosa che risalta subito all'occhio quando guardate questa GP sono tutte le appendici, perché guardate qui che prese d'aria aggiuntive, che appendici per migliorare l'aerodinamica e il flusso sulla macchina. Veramente estrema in tutto per tutto questa GP, guardate. Anche qui troviamo delle altre appendici che fanno passare il flusso d'aria qua. Pazzesca. Guardate anche che bei cannoni che abbiamo qui dietro. Purtroppo la macchina al momento non me la fanno guidare, però gli ho chiesto di accendermela e fare un po' di sgasate. Che dite? La accendiamo? Una macchinetta così? Beh, voi che ne dite ragazzi? Io l'ho trovato piuttosto corposo e piacevole da ascoltare. Io già me la immagino con uno scarico diretto però. Qui il cerchio è da 17 pollici, guardate che pinze dei freni mastodontici. La potenza frenante qui non deve essere niente male. Comunque devo dire che queste appendici laterali rendono la fiancata ancora più larga e ben piantata a terra. Guardatela qui dal basso, che posteriore. Direi che questa macchina ha la sua presenza. Immaginatevela con un colore cattivo, tipo grigio opaco col cerchio nero, mamma mia. Dentro purtroppo non mi hanno permesso di aprirla per filmarla, però non vedo il cambio manuale. Dov'è? Beh, io spero che la proporranno anche col manuale. Dietro non si può vedere molto, però riesco sempre a intravedere l'assenza dei sedili con la solita barra per aumentare la rigidità. È un'evoluzione continua nelle forme, nelle dimensioni. Si passa da un R53 con un design piuttosto pulito e anche anonimo, un R56 che inizia ad avere un look più aggressivo, come dire, guardami, ehi, sono anch'io bella cattiva e potente, per arrivare a questo prodotto qui che è semplicemente fuori di testa. Bisogna aspettare il prossimo anno e io veramente non vedo l'ora di mettere le mani su una di queste per strapazzarla e vedere come va. Deve essere una vera bomba da guidare.
Beh ragazzi, io onestamente non vedo l'ora che arrivi il 2020 per vedere la versione definitiva di questa nuova Mini GP e soprattutto per metterci le mani sopra. Voi ragazzi che cosa ne pensate di questo modello? E ovviamente tra la prima, seconda e terza serie qual è quella che preferite? Io ringrazio Mini per avermi permesso di passare uno splendido weekend all'insegna della 24 ore e anche per aver potuto vedere in anteprima la nuova Mini GP. E ragazzi, se vi è piaciuto questo video mettete like, iscrivetevi al canale se avete ancora fatto e come sempre grazie per la visione. Ciao!